La Chiesa cattolica ha aiutato o ha ostacolato l'integrazione degli immigrati italiani in America? È una domanda importante che ci dice tanto su come nascono e crescono le comunità. Beh, un nuovo studio che ha analizzato il periodo tra il 1890 e il 1920 ci dà una risposta per nulla scontata. Quindi andiamo a vedere insieme cosa ci dicono i dati. Allora, guardate bene queste due mappe perché sono la chiave di tutto. A sinistra vediamo dove si sono stabiliti gli italiani nel 1920, a destra dove hanno costruito le loro chiese. La somiglianza è impressionante, vero? Ma questa vicinanza fisica tra casa e chiesa cosa ha significato davvero? È stata un ponte verso la nuova società o ha finito per costruire un muro, una specie di bolla culturale? Ecco, questa è la domanda al centro di tutto. Per capire bene, facciamo un passo indietro. Immaginate la scena. Tra la fine dell'Ottocento e l'inizio del Novecento, più di 4 milioni di italiani lasciano tutto e attraversano l'oceano. Arrivano in un'America che è quasi interamente protestante e si portano dietro non solo le valigie, ma una cosa importantissima, la loro fede cattolica. E la Chiesa ovviamente non è rimasta a guardare. Anzi, personaggi come Papa Leone XIII e il Vescovo Scalabrini, di cui leggiamo qui le parole, si sono dati da fare. L'obiettivo era chiarissimo: fondare delle parrocchie per questi nuovi arrivati. Certo, per dare supporto sia spirituale che materiale, ma soprattutto per proteggere la cultura e la fede italiana in un mondo che spesso li vedeva come estranei. Ok, prima di tuffarci nei dati mettiamo a fuoco un concetto fondamentale: l'assimilazione. Attenzione, non vuol dire solo imparare la lingua, è un processo molto più complesso. Significa adottare abitudini, modi di fare, entrare in relazione con la cultura dominante. Tenendo a mente questo, possiamo cominciare a vedere che impatto hanno avuto davvero le chiese. Partiamo dalla vita di tutti i giorni, dalle relazioni sociali. Le parrocchie hanno aiutato gli italiani a legare con i loro nuovi vicini americani o al contrario hanno finito per tenerli un po' separati? E qui, attenzione, arriva il primo dato che fa davvero pensare. Lo studio ha scoperto che dove c'era una forte presenza di chiese italiane, la probabilità che un immigrato sposasse una persona nata in America crollava. E non di poco, Parliamo di un meno 61%. È un numero enorme che ci dice che i legami dentro la comunità diventavano molto più forti di quelli con l'esterno. E questa tendenza non si fermava ai matrimoni, riguardava anche il posto in cui si viveva. C'era un calo del 13% nella probabilità di vivere in quartieri misti con vicini nati in America. Insomma, il quadro che emerge è chiaro. La Chiesa ha rafforzato le cosiddette enclave etniche, ha creato comunità più forti al loro interno, sì, ma anche più isolate dal resto della società. Bene. Quindi sul piano sociale la Chiesa sembra aver funzionato un po' da freno, ma dal punto di vista economico e del lavoro, qui la storia si fa più interessante e complicata. Un quadro con luci e ombre. In pratica si è creato un compromesso. Da una parte le parrocchie funzionavano come una rete pazzesca, aiutavano tantissimo a trovare un lavoro, quindi aumentavano la partecipazione al mercato del lavoro. Un punto a favore, decisamente. Dall'altra parte, però, questi lavori erano spesso di qualità inferiore, pagati meno, e quasi sempre in settori dove lavoravano solo altri italiani. Quindi più lavoro per tutti, ma meno possibilità di fare carriera nel mercato più ampio. Abbiamo visto gli effetti sociali ed economici. Ma perché succedeva tutto questo? Quali sono stati i meccanismi, le cause profonde di questo impatto così ambivalente della Chiesa? Andiamo a scoprirlo. La domanda è semplice ed è quella giusta. La risposta sta in una doppia dinamica. C'era una forza che spingeva dall'interno della comunità italiana e un'altra, altrettanto forte, che premeva dall'esterno. Eccole qui le due forze. Primo, la parrocchia non era solo un posto per pregare. No, era il vero cuore pulsante della comunità. Lì si facevano feste, si creavano società di mutuo soccorso, ci si dava una mano e questo ovviamente ha saldato i legami tra italiani. Secondo punto, fondamentale, una comunità cattolica così visibile, così organizzata, spesso scatenava la diffidenza e l'ostilità della maggioranza protestante. E per capire quanto potesse essere forte questa ostilità, basta fare un nome: Ku Klux Klan. Proprio in quegli anni era attiva la seconda ondata del KKK, che era ferocemente anticattolica, e lo studio ha trovato una correlazione da brividi. Dove veniva costruita una nuova chiesa italiana, aumentava la probabilità che il Klan aprisse una sua sezione locale. Questo ci fa capire la pressione enorme che subivano queste comunità. Finora abbiamo parlato di loro, della prima generazione, di chi è salito su quella nave, ma i loro figli? La seconda generazione, nata e cresciuta in America.
Che impatto ha avuto la Chiesa su di loro? Beh, preparatevi perché è qui che la storia prende una piega totalmente inaspettata. Proprio così. Se per i genitori la Chiesa, per certi versi, ha rallentato l'integrazione, per i loro figli ha avuto un ruolo completamente diverso, quasi opposto. Questo grafico racconta tutto. Per i figli degli immigrati, crescere in un quartiere con una chiesa italiana significava avere tassi di alfabetizzazione più alti e una migliore conoscenza della lingua inglese. L'effetto era ancora più forte se la parrocchia aveva una sua scuola. In pratica, la stessa istituzione che isolava i genitori stava dando ai figli gli strumenti migliori per integrarsi. È incredibile, no? E allora, arriviamo alla fine. Come mettiamo insieme questi dati che sembrano contraddirsi? La Chiesa è stata un freno che ha bloccato la corsa o un timone che ha dato una direzione? La conclusione, alla fine, è molto più sottile di un semplice sì o no. La Chiesa non si è limitata a frenare o ad aiutare, ha fatto qualcosa di molto più profondo. Ha completamente ridisegnato il percorso di assimilazione. Ha protetto la prima generazione, forse pagando il prezzo di un certo isolamento, ma allo stesso tempo ha investito sul futuro, dando alla seconda generazione le chiavi per integrarsi con successo. E chiudiamo proprio con questa domanda, che resta aperta. Forse la Chiesa non è stata un freno, ma un timone. Un timone che ha guidato la grande nave dell'immigrazione italiana su una rotta diversa. Una rotta forse più lenta all'inizio, certo, ma che ha permesso di non perdere la propria identità e allo stesso tempo di costruire basi solidissime per il futuro dei propri figli. Una storia complessa che ci insegna che l'integrazione non è mai un percorso lineare.